Fiabe per bambini presenta Racconti di Natale, le storie da ascoltare tutti insieme intorno all'albero. Vi posso assicurare che questa è la migliore storia di Natale per bambini che abbiate mai sentito. Iniziamo subito. Era una bella giornata di dicembre, con un bel cielo azzurro e limpido, e le cime degli alberi erano tutte coperte di neve. Beh, si capisce, il Natale era nell'aria. Ma nella casetta di Babbo Natale tutto era stranamente tranquillo. Il solito trambusto della preparazione dei regali di Natale era fermo, perché Babbo Natale si era, ahimè, ammalato. Oh cielo! Cosa diranno i bambini quando non riceveranno i regali quest'anno? Si chiese tristemente Babbo Natale mentre si sdraiava sul letto per riposarsi. Improvvisamente sentì un rumore dall'esterno. Guardò fuori dalla finestra e vide le sue 4 renne in piedi, pazientemente, come al solito. Ma sembravano piuttosto senza fiato, come se avessero appena terminato un lungo viaggio. E mentre Babbo Natale guardava più da vicino, non riusciva a credere a ciò che vedeva, perché dietro le renne c'era un lungo treno di slitte che trasportava bambini vestiti di tutti i colori. Uno per uno saltarono fuori sulla neve e si diressero verso la casetta di Babbo Natale. Poco dopo bussarono alla porta. «Entra!» gridò Babbo Natale, perché era estremamente curioso. Entrò una bambina, stringendo qualcosa di morbido tra le braccia. «Ho sentito che eri malato, signor Babbo Natale», iniziò. «Allora ti regalo il mio orsacchiotto per farti compagnia». «Grazie, piccola Emma, grazie davvero», disse Babbo Natale, ripetendo il suo nome, proprio perché Babbo Natale conosce i nomi di ogni bambino. Poi è entrato un ragazzino con un pacco rosso tra le braccia. «Sapevamo che eri malato, Babbo Natale», disse. «Così la mia famiglia ha lavorato a maglia questa trapunta per te, per tenerti al caldo nelle giornate invernali». «Che pensiero meraviglioso, Paolo!» sorrise Babbo Natale accarezzandogli la testa. E uno dopo l'altro i bambini sono entrati nella casa di Babbo Natale e ognuno aveva un regalo speciale per augurare una pronta guarigione al nostro babbo. C'erano biscotti, torte, calze, guanti, libri, puzzle e persino un piccolo albero di Natale. «Natale consegnato a casa mia!» esclamò Babbo Natale. «Venite, condividiamo insieme tutti questi meravigliosi doni che avete portato!» E raccolse intorno a sé i bambini in un grande cerchio. Babbo Natale, quale regalo ti è piaciuto di più?» disse Emma. «Miei cari piccoli, è l'amore e la gentilezza che ognuno di voi ha mostrato a me oggi. Questo è davvero il miglior regalo di tutti», disse Babbo Natale sorridendo. Guardò con affetto tutte le facce ansiose intorno a lui. «Questo, piccoli miei, è il vero significato del Natale», disse il nostro babbo. E subito dopo Babbo Natale diede a ciascuno dei bambini il loro regalo, senza dimenticare un grande e caloroso abbraccio natalizio. Ti è piaciuta la storia? Se vuoi, ascoltane un'altra insieme a noi.